Se lo fate a ballare un po', eh? Mi piace lo scato, proprio sono fatta di caldo lo scato, va? Com'è? Abbiamo detto un spazio? Viaggia un tibon! Artiscount! Qui, non lo so... Poi guardai... Mister Artiscount, Buon chiaro! E poi, vabbè, l'amico Luther Boy, Luca, per cantare un po' di Sky insieme! Grazie anche Artiscount! Abbiamo avuto il piacere di suonare con questi ragazzazzi che non hanno detto in mezzo. Ci siamo venuti a tutti e allora, cerchiamo di farle divertire anche voi per queste quelle canzoni, eh? Sì! L'amico... ... ... ... Ready? Alala la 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 la, La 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 No, she's the most? After that time, you'll believe me I love you. That'll be okay Good for the nose of my butt I'm a secret, here I see Mind is a Mayo Mind is a Mayo Mind is a Mayo Noi, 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 noi. non si la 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 do you bett-o ? la traducio suffro in the world manzai lusunni ademso non though and he no no do non evidente il find this time and go il find this time and go il find this time and go Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie mille